Puri scheletri, guarda, sono gli alberi ormai, non più foglie, le strappa un vento forse accennato, chissà dove, scagliandole in spazi alti di cielo. Vibra l'albero altero, gemendosi e curvandosi. Anche l'ultima foglia il vento gli ha staccato, e in vortici la succhia, inebriandosi. Ti si calpesta, foglia, fantasma sfilacciato, ti si butta su un rogo che allegramente crepita tra le grida dei bimbi in pazzo girotondo. Lassù i rami ti guardano, di dove era calato dell'usignolo il canto nostalgico e profondo, dentro il buio incantato. Povera foglia persa, la tua sorte assomiglia all'umano destino, inutilmente altero. Nasciamo e non sappiamo dove Dio ci convoglia. Che mai siamo? Segreto. Dove andiamo? Mistero. Grazie. Grazie.